45. Buongiorno, ben ritrovati in diretta con ore 13, 7:30 le prossime scadenze per ricordare un po' insieme cosa succede. Abbiamo scelto, è stato un brainstorming molto lungo il titolo, però non posso dirvi l'altra opzione perché sennò poi faccio arrabbiare gli ospiti, ma ormai la dico, dopo il voto ora si paga, però insomma adesso spieghiamo cosa succede, perché ci sono tutta una serie di scadenze, di cose ovviamente che dobbiamo ricordare anche insieme. Una di queste vorrei che lo facessimo magari dopo insieme a Graziano, anche il nodo delle pensioni di cui si è molto parlato, ma è settimane e settimane che lo facciamo qui ogni mercoledì. E quando finisce sui giornaloni poi diventa polemica politica, ma noi vi abbiamo spiegato tecnicamente che cosa vuol dire, che cosa succede. Allora saluto e ringrazio Monica Giomo, direttrice servizi di Treviso SRL. Buongiorno Monica. Buongiorno. Buongiorno a Giuliana Maffei, responsabile fiscale servizi di Treviso SRL. Buongiorno. Ciao Giuliana e ciao Graziano Basso, sempre responsabile fiscale servizi di Treviso SRL, abbiamo già annunciato. Allora faccio vedere ma solo rapidamente che cosa titolano i quotidiani in questo momento. Questa è la cosa più eclatante forse per il dopovoto, l'analisi un po' di quello che succede, il Di Maio che va alla conta, cioè non scappo ma chiedo il voto degli iscritti sul mio ruolo di capo politico, cioè voteranno online e decideranno se lui deve continuare a essere il leader o meno, anche perché di reddito parliamo un po' stamattina, sì. Qualcosa dobbiamo dire al reddito di cittadinanza legato un po' anche alla campagna. Quali sono le prossime scadenze, Monica? Beh, allora noi preme chiaramente ricordare, perché siamo nel pieno della cosiddetta campagna fiscale, quindi periodo di dichiarazioni dei redditi, in particolare modello 730, ma non solo, chiaramente, perché ci sono diciamo alcuni soggetti che possono, o magari insomma per convenienza o per obbligatorietà possono fare il 730, e altri invece che proprio per obbligo, in quanto hanno dei redditi particolari, poi magari Graziano e Giuliana entrano meglio nel dettaglio, possono o devono presentare il modello ex unico redditi persone fisiche. Chiaramente sì, noi stiamo lavorando un po' in assenza di indicazioni dico precise da parte dell'Agenzia Entrate, ma in sostanza manca una circolare all'appello ad oggi, che è la circolare sull'assistenza, che in qualche misura detta, non è una circolare tanto corposa, vero Graziano? Sì, è qui. È il famoso libro, sai, è il librone? Sì, è il circolare per la posizione del visto di conformità, ma questo è quello dell'anno scorso, mancano tutte le novità introdotte, per cui in alcune casistiche ci manca un attimo il timoniere, cioè, esatto, su come affrontarle, perché poi la dichiarazione verrà poi controllata sulla base di questa circolare. Più avanti la portano, le dichiarazioni dei redditi sono già più si rischia di sbagliare, più si rischia di sbagliare, ma non tanto solo i CAF, è una mancanza anche nei confronti dei cittadini, perché anche chi opera autonomamente per la presentazione della dichiarazione dei redditi qua trovava un buon conforto se aveva dei dubbi, perché c'erano tutti i casi particolari esplicitati, diceva come integrare la documentazione, e qua detrazioni anche abbastanza importanti, quali possono essere il bonus verde, per cui il recupero del 36% per la realizzazione e il rifacimento dei giardini, oppure per recuperare le spese per la DSA, che è tutto quello che riguarda la dislessia e tutte quelle forme di spese che sono state introdotte con la finanziaria dello scorso anno, e conseguentemente finché si parla di vecchie detrazioni, di vecchi redditi, di quant'altro, non ci sono molti problemi, salvo per alcuni piccoli accorgimenti, per cui le istruzioni che sono qui indicate nella circolare 7 dell'anno scorso, del 2018, sono ben consolidate, già di buona conoscenza sia dei contribuenti che nostre, perché hanno già impattato nella dichiarazione dell'anno precedente. Però manca la declinazione. La declinazione di tutte le novità, le sfumature, gli interpelli che sono stati presentati l'anno scorso per ottenere ulteriori agevolazioni,
mancano, per cui manca il timone fermo del direttore dell'Agenzia delle Entrate che dica: guardate, dovete andare da qua a là. Allora, non ho ricordato lo 0422 1626 798 per intervenire in diretta come sempre, fare le vostre domande ai nostri ospiti, curiosità, quindi 0422 1626 798. Monica? Sì, diciamo che per proseguire un po' quello che stava appunto sottolineando Graziano, il nostro compito è appunto quello di far sì che le persone che si rivolgono a noi ricevano chiaramente una consulenza a tutto tondo, non solo per quanto riguarda la compilazione della dichiarazione dei redditi e quindi attenerci a quelle che sono le norme fiscali, non con la rigidità che tanti clienti pensano che noi mettiamo in atto per nostra volontà, ma a noi preme sottolineare che poi, Graziano lo ribadiva, le sanzioni chiaramente o i versamenti delle imposte, voglio dire, non effettuati correttamente poi arrivano alle persone. Noi cerchiamo di fare chiaramente il nostro lavoro al meglio possibile e quando delle spese vengono in qualche maniera scartate, naturalmente vengono date tutte le motivazioni necessarie affinché appunto la persona sappia che viene fatto giustamente nel rispetto di quella che è la normativa. Io volevo sottolineare nuovamente, ma anche per diciamo, tranquillizzare un po' chi comunque ci ascolta e che si appoggia alla nostra struttura per venire a fare la dichiarazione dei redditi, che noi operiamo su appuntamento chiaramente per cercare di dedicare il tempo necessario ad ogni persona per sviscerare, per controllare la sua pratica. Siccome anche quest'anno purtroppo in maniera un pochino più diciamo pesante si è manifestato un problema con il recapito delle lettere di appuntamento, mi preme tranquillizzare... Call center, no? Cosa possiamo Sì, utilizzare? mi preme sottolineare appunto che la lettera in tanti casi, ci rendiamo conto anche adesso, sta arrivando addirittura in questi giorni, ma per appuntamenti chiaramente precedenti e quindi non c'è nessun problema, nel senso che stiamo contattando queste persone e recuperate recuperiamo tranquillamente, certo. quindi Perfetto. facciamo in modo che tutti Quindi adempiano siete voi a all'obbligo. contattarli o loro? Sì, no, noi contattiamo. Questa è una notizia importante. Certo. Allora, telefonata, pronto, buongiorno. Buongiorno, Graziella da Montebelluna. Graziella ha detto? Sì. Ecco, buongiorno, prego, vediamo se riusciamo un po' a alzare il volume, ragazzi in studio, grazie. Sì, volevo chiedere una cosa. L'anno scorso avevamo una badante che ha lavorato qui solamente 2 mesi dopo il decesso di mia mamma. Dopo di questo ha preso l'ex disoccupazione. La badante è italiana, so che i redditi che derivano da persone fisiche non è possibile fare il 730 ma solo l'ex unico. E anche se il reddito è minimo, è comunque obbligatorio fare la dichiarazione di redditi? Allora signora, mi permetto di dire che è stata detta in questo momento un'imprecisione, nel senso che il reddito della NASPI, della disoccupazione, è comunque assimilabile a un reddito di lavoro dipendente. Il reddito della badante, per quanto riguarda colf e badanti o babysitter, comunque sono sempre comunque un reddito di tipo di lavoro dipendente e spendo anche un attimino una parola in più, essendo erogate da soggetti privati questi redditi, ovvero io posso essere il datore di lavoro della badante che serve il mio familiare, non sono in grado di versare le ritenute come avviene normalmente nella busta paga e hanno già loro un obbligo insito di dichiarazione. A maggior ragione il 730 è permesso di fare il 730 anche ai soggetti che non hanno il sostituto d'imposta, ovvero che non hanno un datore di lavoro convenzionale come può essere un'azienda, come può essere un ente previdenziale, vedi l'INPS, in quanto è possibile poi fare il conguaglio e di conseguenza ha 2 possibilità questa persona: se la disoccupazione prosegue almeno fino a settembre può fare il 730 in quanto in costanza il sostituto d'imposta. Il sostituto d'imposta è il datore di lavoro, tra virgolette, in questo caso è l'INPS, visto che percepisce la NASPI. Se fosse solamente il reddito da badante o comunque non avesse il datore di lavoro, la persona può comunque fare il 730, presentare il modello 730, solamente che i conguagli verranno effettuati manualmente, non ci sarà l'automatismo del prelievo dalla busta paga oppure di aggiungere alla busta paga della persona, ovvero se dal risultato della dichiarazione dei redditi ha un debito, il debito sarà versato dal contribuente, dalla signora, tramite il modello F24.
come qualsiasi altro contribuente, mentre se ha un credito, se all'atto della presentazione della dichiarazione dei redditi porta anche il codice IBAN, verrà accreditato sul suo conto corrente né più né meno che in un anno e mezzo, previo controllo dall'Agenzia delle Entrate sulla spettanza del credito, ovvero il controllo 36 ter che abbiamo parlato inizio anno, che è il controllo a cui siamo soggetti sia noi come CAF che il contribuente, perché deve vedere la veridicità del documento. Allora signora, 730 si può fare. Allora, così il computer, l'abbiamo stordita signora, è chiaro? Ultima domanda, se il reddito non supera circa i 5.000 euro di imponibile, è comunque obbligatorio fare il 730? Allora, non si può andare per importo, perché per esempio la NASPI e il lavoro da colf e badanti, siccome sono redditi soggetti a detrazione per la produzione di reddito, traduco, detrazione per lavoro dipendente, la detrazione è commisurata a giorni, per cui può essere che la detrazione sia sufficiente e copra quanto dovuto, ma per lo stesso importo, se i giorni sono pochi, può essere che sia dovuta dell'imposta. Traduco, passi al CAF, fa la dichiarazione dei redditi, così mette a tacere anche l'obbligo di dichiarazione dei redditi che sorge in capo a questa persona perché ha 2 posizioni di lavoro non correttamente conguagliate. Poi in sede di dichiarazione il nostro operatore le dirà: guardi, è esonerata dalla presentazione della dichiarazione dei redditi, oppure guardi, è consigliabile presentarla perché ha l'obbligo, perché ha 2 posizioni di reddito, oppure a convenienza perché può recuperare delle spese che magari non potrebbe godere se non presenta la dichiarazione dei redditi. Per cui passa al CAF con tutta la documentazione e vedrà che le verrà data la miglior risposta e con l'eventuale possibile risparmio fiscale. Va bene, Graziella? Bene. Grazie mille. A lei, buona giornata. Grazie a lei, signora. Grazie. Allora facciamo così, ci fermiamo che è già tempo della prima pausa pubblicitaria, poi torniamo ad altri temi e scadenze che vi ricordiamo. A tra poco. Ok, torniamo in diretta, ore 13, vi ricordo 0422 1626 798, scusa Italo, ma c'è già una telefonata? Ah no, sì? Ok, allora la sentiamo subito, poi ripartiamo da Monica, pronto? Pronto? Buongiorno. Sì, buongiorno. Sono ad Elmo della provincia di Treviso. Bene Adelmo, prego. Allora, vorrei chiedere, io ho un'abitazione e non ho detrazioni da fare, se è obbligatorio fare il 730. L'anno scorso ho fatto il 730 perché avevo detrazioni, quest'anno non ce n'ho, è obbligatorio farlo? Ah, in questo caso cosa cambia? Sì Giuliana? No, Fare Sono come? pensionato? Pensionato, lei ha solo l'abitazione principale? Sì, sì. Allora, diciamo che lei non avrebbe obbligo a presentare la dichiarazione dei redditi, però noi consigliamo sempre ai contribuenti che passano nei nostri uffici per verifiche, come è il caso proprio espresso. Perché magari si scopre un'altra opportunità, no? Questo dici, certo. Allora, noi consigliamo sempre di presentare comunque la dichiarazione dei redditi, perché non si sa mai, in un secondo momento potrebbe emergere che aveva una spesa che si era dimenticata nel cassetto, oppure abbia obbligo di presentare il modello RED, e se un soggetto presenta la dichiarazione dei redditi non ha più obbligo di presentare come si dice, il RED, che è una dichiarazione relativa ai redditi che viene richiesta annualmente dall'INPS per alcune prestazioni tipo la maggiorazione al minimo, gli assegni familiari, perché se il soggetto che è obbligato a presentare il RED si dimentica di presentare il RED non viene mandata comunicazione. Una volta fino al 2010 arrivava il bustone, la lettera deve essere il cittadino, il pensionato che si ricorda di presentare il modello Quindi, RED. Quindi Adelmo consigliamo, al di là di quello che è cambiato, è meglio fare. Secondo me sì, sì, secondo me gli Va conviene, bene, va bene. si presenta nei Va nostri bene, uffici, ringrazio, se hai una buongiorno. dichiarazione d'esonero non paga neanche niente. Non paga neanche niente. Grazie Adelmo, buona giornata. Sì, volevo ricollegarmi un attimo anche con appunto questo che stava dicendo proprio Giuliana, perché sottolineava proprio secondo me un aspetto importante, che è quello se uno si dimentica qualcosa, dire, il fatto di aver comunque presentato
la prima dichiarazione consente di integrare quella dichiarazione e quindi di avvalersi di una, diciamo, detrazione, quindi di un rimborso fiscale attraverso la rata di pensione piuttosto che eventualmente la busta paga. È per questo che il caso del pensionato, del signore che ci ha chiamato, però sì, molti lavoratori magari non sanno, perché le caselline che troviamo riportate nella nostra CU, nella certificazione che il datore rilascia, sono tante e a volte sì, non sempre sono tutte correttamente compilate. Può succedere che ad esempio le detrazioni per i figli non vengano correttamente applicate, ma perché uno magari dà a gioia, non si ricorda neanche di dare comunicazione magari a volte che è nato un figlio, quindi può essere che il datore non le giustamente applica attraverso la busta paga e non te le fa godere, ma attraverso la dichiarazione 730, e quindi magari uno dice ho solo la CU, però se non vado e la verifico magari quelle detrazioni magari non riesco poi tecnicamente a portarle a casa. Quindi il nostro suggerimento, ribadisco quello che diceva Giuliana, è sempre quello di passare, verificare la propria certificazione, che sia solo pensionato piuttosto che lavoratore, e vedere cosa è possibile in qualche maniera godere. Anche poi la stessa dichiarazione può risultare utile e già pronta se uno magari deve presentare l'ISEE, giusto? E quindi cioè, consente anche attraverso appunto la dichiarazione sostitutiva unica di poter venire a casa giustamente di tanti altri bonus che magari uno che giustamente appunto, scopre certo, nel momento certo. in cui riusciamo magari a interloquire con la persona e quindi magari glielo facciamo presente. Quindi per quello dicevo inizialmente che la dichiarazione 730 è un momento in cui ci prendiamo magari a cura un attimo della persona, non solo per quanto concerne la dichiarazione dei redditi, ma poi per poter dare una serie non so, di magari ipotizziamo informazioni. se Adelmo dovesse avere una pensione bassa, pur avendo proprietà di casa, non so, chiedo, magari potrà avere un'integrazione alla pensione, lui non sa di poterlo avere, può essere uno dei casi, adesso ipotizziamo ovviamente, ma è una cosa che si scopre incontrando. Bisogna vedere l'entità del reddito, cioè là entriamo proprio nello specifico, è una consulenza specifica, però diciamo che proprio per dare la chiusa a questa cosa è una rassicurazione da quel punto di vista, perché se poi serve anche per un finanziamento, per adire a qualsiasi ufficio, spesso e volentieri quando si chiedono delle agevolazioni la prima cosa che viene richiesta è la dichiarazione dei redditi. Semplicemente se vado a fare un finanziamento per acquistare degli elettrodomestici mi chiedono il 730, per dire, per cui è una norma civile, un uso comune. Sì. Abbiamo ricordato la scadenza del 730 a proposito? 23 luglio. 23 luglio. Fino al 23 luglio gli sportelli sono aperti e chiunque può presentarsi di persona oppure chiamare. Quindi per avete tempo sino al appuntamento. 23 luglio. Esattamente. Ma non esatto. troppo. Non troppo, diciamo. Perché se no si prendono tutti all'ultimo momento. Vabbè, ma quello dai, lo sai, è un classico. No, più che altro perché se si arriva a ridosso della scadenza può essere che magari manchino dei documenti, quindi in quel bisogna caso reperire, bisogna essere veloci. chiaramente se si può essere veloci si chiude nei termini, se no si chiude nei termini e poi si andrà ad integrare. L'importante è in qualche misura chiudere la dichiarazione, voglio dire, però insomma se ci si prende un attimo per tempo è meglio, giustamente. Dipende dal malloppo delle cose che si devono portare, perché se è una dichiarazione semplice come con le spese mediche, le hai o non le hai. Se incominciamo ad avere delle detrazioni per la casa, ristrutturazione, acquisto, mutuo e quant'altro, l'analisi della dichiarazione è ben più complessa e è facile che sfuga qualche documento. Vedevo qui nelle ultime notizie uscite sui 730, forse legata alla circolare dell'altro giorno, che chi la fa sa di aver commesso degli errori, la può annullare e reinviare, ma solo una volta. Questa è quella online. Precompilata online. La precompilata. Annullabile solo una volta, vedete, ci scrivono. Quindi questo è il caso di chi la fa online. Sì. Fanno in pochi, vero? Pochini? Ma insomma. No? Allora, diciamo che Poi la telefonata. noi dal 2015 abbiamo cambiato un po' l'utenza da quando c'è la precompilata, perché ci restano le pratiche più difficili. Ah beh, certo. O se no vivono di rendita. Vengono da noi, gli sistemiamo il malloppo, il 36%, risparmio energetico, tutte quelle cose là, e dopo finché non hanno altri lavori magari provano, magari poi sbagliano e tornano, perché non sempre quello che è inserito all'interno della precompilata è giusto, e soprattutto uno dei problemi in cui ricorrono più spesso quando ci sono più Q, perché là può esserci un problema di conguaglio e allora magari invece di andare a pagare vanno a credito, invece dopo si scopre
Non è così attendibile il flusso della precompilata, quelli che ci provano poi magari tornano a trovarci. Ah sì, si rendono conto. Sì. Vabbè, telefonata ancora, pronto, buongiorno. Pronto, buongiorno a tutti quanti. Sono Mario, da Treviso. Mario. Anch'io. Sono invalido al 100%, ho la legge 104 in gravità, ho l'epilessia, tanto per essere più chiari. Io devo andare in farmacia e quindi alcune pastiglie le devo prendere, devo pagare io, quindi sono in serie A, non so come vengono chiamate. Io ho diversamente da quell'altro signore che prima era il suo appartamento, io ho un appartamento ma devo pagare in affitto io. Quindi devo pagare in affitto, devo andare in pensione fra qualche mese. Sì. Dopodiché tutto qua. Devo fare il 730, ancora non l'ho fatto, ma dalla farmacia mandavo avanti io all'agenzia alla finanza, diciamo, ecco. E dopo lo facevo tramite qualche mio collega a lavoro all'INPS. Adesso però sono occupati e non posso farlo io tramite questi miei colleghi. Io non so neanche fino a quale giorno io posso, sono libero per andare a fare, mi scusate perché io... Ma si Mario, si figuri. Allora, sulla zona della parola, è sulla zona della parola che il mio male ce l'ho, quindi è per quello che le mie parole non riesco a prenderle a parlare con voi. Come mi devo comportare? Certo, allora aspetti solo qualche istante, resti in linea con noi. Monica? Io potrei suggerire, se per lei va bene, se vuole lasciare il suo numero, il suo recapito telefonico, ben volentieri ci possiamo sentire anche poi e possiamo eventualmente valutare in separata sede naturalmente la sua situazione e se possiamo esserle di aiuto. L'ultima data utile comunque per fare il 730 è il 23 di luglio, ma ripeto, ben volentieri, se ha piacere, senza nessun impegno, se vuole lasciare il suo numero, poi io la ricontatto più che volentieri e possiamo vedere insomma la sua situazione e se possiamo aiutarla. Mario, da dove ha detto che chiama? Meglio così allora, perché... Treviso? Sì. Ha detto che chiama da Treviso? Ok, va bene. Il numero l'ho lasciato anche alla signorina. Perfetto. Lei, Mario, abita a Treviso, ha detto? Abita a Treviso. Treviso. Perfetto. La ricontatto più tardi, allora nel pomeriggio la ricontatto. Esatto, Alice Italo nel numero. Intanto grazie Italo che ci hai sistemato le telefonate, così ora le sentiamo meglio in onda. Ti direi andiamo in pubblicità adesso che è già tempo, così poi abbiamo tutto il resto da raccontare. Continuate a chiamare 0422 1626 798. Grazie. Torniamo in diretta ore 13, 0422 1626 798, mi sa che c'è già una telefonata in attesa, allora la sentiamo subito e poi vi spieghiamo un'altra cosa che riguarda i famosi 80 euro, li ricordate, di cui molto si parla in questo momento, se tenere, togliere, il governo in realtà pensa di togliere andando verso la flat tax, lo vedremo. Dunque, pronto, buongiorno. Buongiorno, sono Giusy, dottor Avarino. Come sta? Fate sempre trasmissioni molto interessanti. E guai se non ci foste voi. Guai. Grazie mille Giusy, siamo qui per lei e per gli altri. Grazie. Volevo chiedere ai suoi ospiti da quanto ammonta la somma per la detrazione del 7,30 per le spese mediche. Da quando parte? Da quanti soldi è che parte? Ok. La franchigia, le parla della franchigia. Sì. Praticamente sono 129,11 euro. 129, ok. Sì. Per cui... E siccome che c'ho un fratello in casa di riposo a Roncade e devo comprarle magari qualche crema, qualche cosa così e devo pagarle, ma perché spendo anche 25-30 euro e anche di più.
se magari su un anno faccio meno di 129, ma non occorre ma che faccia il 7,30 per lui allora. Attenta. Perché c'è la casa di riposo? Non vai Giuliana. No signora. No, perché mi hanno mandato da fare il 7,30 ma per le spese mediche che hanno fatto loro in casa di riposo. Allora aspetti Giusy, perché questo è un nodo importante e poi riguarda molte persone, ha toccato una cosa molto importante. Aspetti. È quello che ho chiamato. Ha fatto bene, Giuliana? Allora, suo fratello è invalido, ha qualche invalidità, signora mi scusi che è una cosa... C'ha l'accompagnatoria, ma perché è seduto in carrozzina perché Certo, si è rotto il femore e dopo non si è più alzato. Ok. Ascolti, è tanto tempo che è in casa di riposo, il primo anno che le danno questo foglio alla casa di riposo? Allora, prima è stato a San Giuseppe, come si chiama la casa di riposo? No, vabbè, ma quanto tempo, diciamo, signora, al di là Allora, prima mi hanno mandato quello di San Giuseppe che è stato mesi e poi qui a Roncade mi hanno dato da fare i 7,30 per avere il Ma diciamo un anno e mezzo, 2 anni, cosa intendi? È un anno in tutto, un anno e mezzo in tutto. Ok, aspetti Giusy. No, era così per curiosità, per capire, perché probabilmente lei è la prima volta che riceve questa certificazione. Se da Io quel ho fatto che il 7,30 per lui, ho fatto il 7,30 per lui un mese fa e appunto mi hanno detto che mi rimandano indietro insomma i soldi. Forse usa del 30. Però allora lei lei ha già fatto spesa. allora questa spesa della casa di riposo, il foglio che gli hanno rilasciato alla casa di riposo, glielo ha consegnato quando ha fatto il 7,30? Certo, mi hanno fatto il 7,30 e ho pagato anche 72 euro. Perché non era iscritto, ma ne avrà recuperati riposo. di più immagino signora, se ha la certificazione della casa di riposo. Sì, avevamo 4.000 euro di spese perché io avevo già pagato nelle case di riposo, però adesso mi detraggono. Ok, aspetti Giusy, aspetti qualche istante. Però allora, se non sbaglio adesso andando avanti, suo fratello ha già fatto il 7,30, ma le spese che sostiene lei vorrebbe detrarsele lei? No. Metterle a carico del fratello? Allora, là dipende, le spese, se lui è invalido, le spese generiche le può mettere Giusy, sempre... Giusy, aspetti, perché sennò qua... Lei è una forza della natura, no? Noi la conosciamo. Allora, aspetti qualche istante, perché allora se vuole fare il 7,30 a nome di suo fratello, ora le spiega bene Giuliana cosa bisogna fare. Prego. No, allora, da quel che ha detto la signora ha già fatto la dichiarazione dei redditi, immagino che abbia già messo dentro tutto, probabilmente vorrà sapere questa informazione per il prossimo anno, le spese di queste creme. Poi le creme, bisogna vedere anche là se è una spesa medica o se è una crema normale. Ci devono essere scritte certe cose specifiche negli scontrini, non può essere una crema normale, deve essere identificata come farmaco o come dispositivo medico e là dipende se è un dispositivo medico e suo fratello ha una disabilità, andrà inserita nelle spese mediche normali, quelle che diceva prima Graziano, con la franchigia dei 129,11. Se invece è una spesa medica generica, lo scontrino classico, l'aspirina, quel che è, si può inserire noi tecnicamente diciamo le 25, fra le spese di assistenza specifica e non hanno un tetto di limite, a parte che se c'è un recupero avete avuto 4.000 euro di spese, quelle sono quelle relative all'assistenza specifica che viene prestata dalla casa di riposo. Comunque sì, le spese può detrarle se rimane nel tetto dei 129 euro, se non sono considerate a fronte della disabilità. Perfetto. Però se le spese sono per il fratello, ogni volta che sostiene la spesa deve ricordarsi la tessera sanitaria del fratello, perché sullo scontrino ci deve essere il codice fiscale del fratello. Ma lei lo fa già, vero Giusy? Lo scontrino è a nome di mio fratello, Brava. lo scontrino è a Io ho nome detto di brava, mio brava. È un caterpillar. Perché se no la perde. Giusy, grazie mille, un abbraccio, buona giornata. È un fratello Ho fortunato. paura perché mi chiudete la telefonata, per quello sono così. No, ma lei è un mito. No. Vabbè, ma Allora dico tutto. abbiamo esaudito Grazie. tutti i suoi desideri, no?
Grazie. Grazie, buona giornata, buongiorno. Allora, 80 euro, qui si discute se togliono o meno, c'è la flat tax e via dicendo. Cosa volevi precisare tu, Giuliana, però su questo? No, perché prima la signora che aveva chiamato, che aveva la badante con la NASPI e queste cose qua, cioè, riflettevo su questo. A volte mi è successo, perché ho un familiare che l'ha vissuta in prima persona, si pensa, ho la Q, come diceva la signora, non devo fare niente, però ci sono delle sorprese. Nello specifico, quando si percepisce la NASPI o delle indennità sostitutive dall'INPS, succede spesso che viene, come si dice, applicato il bonus Renzi, quindi gli vengono dati questi 80 euro mensili, però facendo un ripasso, andando a ritroso, si ha diritto al bonus Renzi solo in caso di capienza. Gli incapienti, ok, adesso facciamo un riassunto. Sotto gli 8.000, sì, chi non è tenuto a pagare le ritenute non può usufruire del bonus Renzi. Che abbiamo sempre raccontato già allora, vi ricordate, sì, è un po' una stortura, sì, perché lo danno, bisogno, sì, non lo danno gli incapienti, e quindi a volte chi ha una semplice Q si trova ad avere delle sorprese, magari a dover restituire, o sempre in questi giorni, noi parliamo per esperienza perché girando con tutte le dichiarazioni. Facciamo un caso di specie, allora, l'esempio, no? Perché lì cambia qualcosa negli equilibri, dovete segnalarlo. No, a me è successo di un ragazzo che conosco molto bene, che ha fatto 2 o 3 mesi un lavoretto estivo in un'azienda, ok, a prescindere che gli aveva compilato il foglio delle detrazioni dove non voleva che gli venisse applicato, ma mi sembra che c'era in mezzo l'interinale, gliel'hanno applicato, sto qua tutto contento, gli è arrivata la Q, gli avevano applicato il bonus Renzi, ha dovuto fare il 7,30 senza sostituto perché non stava più lavorando, è andato a pagarsi, era un importo minimo, qua erano 50-60 euro, ma per un ragazzo giovane che non sa neanche come funzionano tutte queste cose, è stata una sorpresa dover pagare questi 50-60 euro. Altro caso specifico, il contrario, perché c'è l'obbligo e poi c'è anche il vantaggio, magari il soggetto che ha una Q soltanto, convinto di non dover fare niente, e si è dimenticato di dare il codice fiscale di un figlio appena nato, o si è sposato e si è dimenticato di comunicare al datore di lavoro, malgrado avesse la licenza matrimoniale, a volte sfugge perché sono nostre incombenze, non gli ha dato il codice fiscale della coniuge, fiscalmente a carico, e se lui non viene da noi perde il carico fiscale se non l'ha comunicato il datore di lavoro. Ah, perché certo, quando ti sposi devi comunicare sì, devi comunicarlo al datore di lavoro. Anche se non è a carico, perché deve comunque avere il codice fiscale. Perché un altro caso, sempre... Deve il codice fiscale in che senso? Sì, come c'è l'obbligo di comunicazione al datore di lavoro del codice fiscale, che sia o non sia a carico. Questo vale anche quando si presenta la dichiarazione dei redditi. Se tu ti sposi, la tua coniuge appare nel tuo 730 anche se non è a carico tuo, perché è coniuge, perché serve poi per l'attribuzione delle spese degli eventuali bambini. Ma quindi se c'è la partita IVA, ma se c'è partita IVA mi conviene? Non c'entra? Cioè, mi conviene. Codice fiscale. Pago meno tasse o no? Niente, no? Neanche quello. No, niente, vabbè, se c'è partita IVA e tua moglie è nel regime dei minimi, potrebbe essere, o ha un regime particolare di vantaggio, potrebbe essere un soggetto familiare a carico pur avendo un reddito superiore a quello per determinare la detrazione del carico fiscale di un lavoratore dipendente. Vabbè, senti, poi me lo rispieghi. Però se hai partita IVA vieni comunque da noi, perché esatto, abbiamo il settore che serve anche alle partite IVA. Telefonata, dai, va là. Telefonata, pronto, buongiorno. Pronto, buongiorno. Prego, signora. Mi scusi, sono in linea? Sì, è già in diretta, signora, però parli un po' più lontano dalla cornetta perché sennò sentiamo male, prego. Ok, mi scusi, mio marito è morto a luglio dell'anno scorso. Nel 2015 le avevo fatto domanda sul 730, siccome che da invalidità le passava vecchiaia, vero? E quando che ha fatto il 730, che ne attendo solo che metà anno da quando che passa quella della vecchiaia. Siccome che mi vanno fare i soldi che si aveva fatto delle spese delle medicine e dopo si avevano messo i pannelli per l'acqua calda e non mi più rimborsato niente, sono andati a Montebelluna dall'Inps a domandare 3-4 volte, siamo andati anche di più. E dopo ho parlato con quella che ne ha fatto denuncia ai redditi, ha detto che è stato un sbaglio dell'Inps. E allora volevo domandare, che ho visto che per televisione mi parla di queste robe. No. Allora, adesso puoi dirmi che cosa? Allora, aspetti, Giuliano, vai.
Allora, no, il problema è perché se il signore è mancato a luglio, ok, Sì. probabilmente l'INPS non è riuscito a portare a termine le operazioni di conguaglio. Là bisogna vedere se hanno messo nella Q che le hanno rilasciato il credito non rimborsato, è sufficiente fare un unico quest'anno, portarlo a rimborso e si recupera. Se invece non è stato messo questo credito nella Q, non so se poi lei ha fatto il 730 da noi, noi possiamo fare... no, l'ho fatta a casa io. Alla? Vabbè, Comunque, non importa. la modalità Ok. è la medesima. perché la Ok, legge bisogna legge. verificare che non sia stato scartato il 730/4, perché il 730/4 è il conguaglio. Se viene scartato, ok, vuol dire che il signore è mancato dopo che, prima che fosse inviato il modello all'INPS. L'INPS quando gli arriva il modello Quindi che consiglio possiamo non lo dare alla vede. signora? Se non è stato, se non c'è nella Q bisogna fare un modello unico integrativo, Sì. ok, e metterlo a rimborso per recuperare Ho questa capito. spesa. Non l'ha persa, non l'ha persa. No, Ci sono ma due la mi strade. Ci sono due strade Ma per la mi- recuperarla. mi scusi, mi vuole chiederle, da quella del 2015? Perché 15? Ma Perché 2015? Del 2015 mio marito ha fatto la denuncia di redditi, vera? 15. Siccome che dalla vecchiaia, dall'invalidità, lei passa a quella di vecchiaia a pensione, a settembre, e gli ha dato la liquidazione che vanno via soldi, gli ha dati. Però quando è stato il momento di fare la denuncia di redditi, io mi sento so che da settembre in poi so denuncia di redditi, mi capisci? E da gennaio a settembre non le è stata fatta la denuncia di redditi. Lei deve integrare la dichiarazione con una parte di reddito che non era stata dichiarata. Esatto? Gli è arrivata Esatto. la letterina a casa da parte dell'Agenzia delle Entrate? No, mi sono andata all'INPS a Montebelluna. Non che ne entra E mi l'INPS, dice sempre signora. Non c'entra Non c'entra l'INPS qui. Allora, un consiglio, o si rivolge al Sì. CAF alla quale si è rivolta con la documentazione e si fa il controllo, Sì. se no, se sono andata vuole, tante volte. se vuole passa o lascia il numero o passa presso i nostri uffici e vediamo di darle un aiuto per regolarizzare la Però posizione. diciamo come voce il problema è l'integrazione. L'integrazione, Ecco. la mia domanda era mirata perché siccome ci sono i controlli in atto per l'anno 2015 per l'appunto, Può mi è essere che- scattata la ecco cosa qua. per la compliance. Ecco, allora diciamo integrazione è più facile Integrazione ricordarsi della come. dichiarazione. Ecco, allora questa è l'integrazione della dichiarazione dei redditi, che è quello che lei manca probabilmente, o questo è il nodo, però insomma, si rivolga al CAF e così con questa voce forse l'aiutano per capire e venirne a capo. Grazie signora, buona giornata. Mi scusi? Mi sono rivolta tante volte al capo, mi ha sempre risposto che lui non può fare niente. Lasci il numero. Sì, Lasci il numero, dice Graziano, ci pensa Graziano, signora, guardi che qui mica siamo per caso noi, abbiamo quelli bravi. Grazie signora, buona giornata. Pubblicità, poi torniamo con Monica per l'ultima parte, tra poco. .org. Allora, tante telefonate anche oggi, ve lo ricordo, 042216269798, lo vedete sempre in onda qui, se volete fare domande come hanno fatto i nostri amici, i nostri telespettatori fino ad adesso. Monica, però ci perdiamo, poi se non ricordiamo le cose, le altre cose che avevamo previsto, cioè? Sì, allora volevo ricordare che chiaramente non facciamo solo 7.30, quindi è il momento clou questo per questa attività, ma chiaramente non facciamo solo questo, e nell'attività appunto di consulenza quotidiana che facciamo verso chi si rivolge a noi, ricordo che il servizio ISE è di fatto di un servizio che vale tutto l'anno, guardo a Giuliana perché chiaramente è la donna che in qualche misura ci ha sempre spiegato tante informazioni Madama inutili Isè, in merito. lei è, certo, Esatto. oggi è Madama Isè. Esattamente, RDC, anche RDC, Sente che è un esattamente, e bonus, però sì, svolgiamo chiaramente tutta un'altra serie di attività, tra le quali purtroppo insomma anche il
il servizio successioni quando viene a mancare appunto una persona, e abbiamo uno staff di colleghe veramente molto qualificato che in qualche misura può aiutare chi si rivolge a noi anche per sistemare, perché purtroppo ne vedono tante di situazioni che non sono proprio fatte bene, precise, posizioni catastali di vecchia data ma tanto datate, che purtroppo non sono state magari trascritte nella maniera corretta. Magari il notaio non so se si è dimenticato dei pezzettini dei fabbricati, pezzi di terreno, insomma, e quindi nel momento in cui si va a fare la successione la situazione deve essere chiaramente tutta precisa, anche successivamente poi se si vuole a maggior ragione magari vendere qualcosa di queste proprietà. Quindi ecco, le colleghe vanno proprio a fare un lavoro meticoloso di analisi nella tutela massima dei clienti che ci sono che hanno davanti. Chiaramente danno anche delle informazioni attinenti poi, guardo i colleghi, al servizio fiscale, perché giustamente possono suggerire, stamattina abbiamo parlato purtroppo magari di persone venute a mancare, l'obbligo nel fare comunque la dichiarazione dei redditi, perché uno dice magari uno se veniva a mancare basta, si chiude la posizione, non deve più fare niente, però chiaramente a seconda di quando è venuto a mancare le spese sostenute o da lui o per conto della persona giustamente hanno dei riflessi importanti poi dal lato fiscale, anche per rimborsi che uno magari giustamente pensa nella situazione così un po' delicata, non si ricordano magari che può esserci un qualche risparmio fiscale, anche non so, i lavori di ristrutturazione, Graziano guardo te, ma sulla casa uno giustamente viene a mancare e quelle spese uno si domanda adesso chi le potrà godere quelle detrazioni, e magari insomma è un qualcosa che noi vogliamo giustamente nel nostro interesse tutelare le persone e assicurargli giustamente tutto il risparmio fiscale e le convenienze insomma di cui hanno bisogno. Aiutarli anche in momenti complicati, no? Esattamente, accompagnarli giustamente insomma, in una situazione. Magari la situazione più semplice che si viene a configurare in una situazione in presenza di una successione, se la persona che è passata a miglior vita era un lavoratore dipendente o un pensionato, sicuramente la prima forma che può essere l'obbligatorietà tra virgolette morale di presentare la dichiarazione dei redditi è quella di far vedere la posizione della CU, del reddito di pensione di lavoro dipendente, che per le mensilità percepite quando era in vita erano calcolate con una tassazione di un'aliquota media basata sull'intero anno, mentre la forma pensionistica o il lavoro dipendente che è stato pagato è relativo a un'entità minore, per cui avrebbe diritto a un rimborso delle ritenute, per esempio, per cui recuperare delle ritenute che il soggetto ha pagato in più per il fatto che ha percepito un minor reddito. Sai cosa abbiamo affrontato? Poi a proposito, magari Giuliana, sulle spese funebri, la detraibilità, diciamo un flash, facciamo un flash. Ma non abbiamo mai parlato del riscatto della laurea, di cui si è parlato molto. È un onere deducibile, molto costoso. Adesso tuttora, anche col cambio, cioè un po' meno, però si discute molto sul vantaggio o meno, no? C'è bisogna Tra l'altro, visto che puoi farlo se ti sei laureato però nei tempi giusti, no? Sì, non puoi andare oltre quello che è la normale laurea magistrale, ovvero i fuoricorso sono penalizzati da questo tipo di agevolazione. Naturalmente, essendo un contributo che uno paga, perché è un versamento volontario il riscatto della laurea, uno può per andare in pensione prima, no? Praticamente conteggiando quegli anni come anni di lavoro. Facciamola facile. Io riconosco il periodo che ho studiato come se avessi lavorato, perché è servito a costruire la mia carriera lavorativa successivamente. Di conseguenza, siccome è posto in essere un meccanismo di riscatto, quando io pago una cosa a titolo di contributo previdenziale che è utile per la mia carriera pensionistica, siccome è un onere deducibile già nella busta paga, ovvero io mi pago dei contributi, tutti noi paghiamo dei contributi nella busta paga, è giusto che se pago degli altri contributi aggiuntivi per riscattare dei periodi lavorativi, vengono posti alla medesima trattazione fiscale, ovvero possano essere posti come onere deducibile. Li posso togliere dalla dichiarazione dei redditi. Naturalmente solo se ho tutta la casistica per poterli recuperare. Però il fatto che siano deducibili vuol dire che vengono dedotti, tolti dalla mia dichiarazione dei redditi, non una forma percentuale del 19% come le spese mediche, bensì in base alla mia aliquota marginale. Se ho un reddito, supponiamo, di 45.000 euro, recupero il 38% di questi contributi. Se poi lo pago in più anni, perché magari faccio un piano di rateazione, ogni anno per il quale ho pagato questi contributi posso portarli in deduzione e non perdo nulla. Quindi positivo comunque. Molto positivo, perché quella è una forma di risparmio fiscale. È una cosa che comunque costa, quindi ho messo 20 anni a laurearmi, non posso
far niente io. Non so, nulla saccio, nulla dico, nulla sento. Ma la risposta è no, quindi devi essere nei 5 anni. Nel caso specifico non posso divulgare, poi per il resto, per la privacy, quando si è nell'ambito della relazione vis-à-vis contribuente fiscalista è un altro discorso. Certo, niente, neanche lì. Vai, diciamo quella cosa lì. No, mi collego sempre al discorso del decesso, è una cosa brutta, però bisogna... Sì, perché a volte quando uno si trova là, si trova nella disperazione, si perde. Perché giustamente quello che diceva Graziano è giustissimo, però a volte quello che sfugge spesso al contribuente è che nel caso di decesso ci sono gli immobili, ok? Noi abbiamo un anno di tempo per fare la successione, ma non è che io, se sono un erede... c'era il papà, mettiamo, che abitava in una casa di sua proprietà, certo, da solo, la mamma non c'è più, viene a mancare il papà, il 1° febbraio viene a mancare il papà. Io ho un anno di tempo per fare la successione, ma non è che io dovrò preoccuparmi IMU, TASI e IRPEF su quella casa fra un anno. Io già dal 2 febbraio entrerò come erede, certo, in possesso di quell'immobile e devo preoccuparmi personalmente di andare in comune o recarmi presso un CAF. Noi di solito quando vengono da noi per fare la successione gli diamo questo tipo di informazioni, però bisogna fare attenzione perché poi magari dopo un anno, 2 anni, 3 arrivano le cartelle, sì, non si è pagato IMU, cioè TASI. Il classico, una di quelle cose che si perdono. Perché uno non pensa, magari pensa che glielo manda il comune, glielo manda questo, glielo manda l'altro, e invece poi arrivano delle cose pesanti da pagare. Cioè io dal giorno del decesso, non il giorno, io ho detto è mancato il 1, dal 2 no, dal giorno del decesso divento a tutti gli effetti erede, e quindi entro in possesso di quel bene. E quindi mi pago anche... Devo pagare i mutasi e anche le tasse se dovute, perché se è una seconda casa io ho obbligo dichiarativo, devo dichiarare. E sulla detraibilità invece, spese funebri che dicevamo prima? No, le spese funebri, vabbè, anche questa è una incombenza pesante che ci tocca affrontarle. Allora, diciamo che da alcuni anni non vi è più un obbligo di parentela per poter detrarre le spese funebri, mi sembra 2 o 3 anni, mentre prima bisognava essere un erede a tutti gli effetti, quelli sanciti dalla circolare relativa. Io pago per il postino, posso, il funerale, posso portarmelo in detrazione. Succedeva spesso, ad esempio, quelle zie che non avevano figli, non avevano, e magari pagava la spesa al nipote, in quel caso io non potevo detrarmi la spesa del funerale, perché non rientrava fra i parenti, per cui sono gli stessi per cui posso usufruire delle detrazioni praticamente. Adesso invece da 2 o 3 anni posso detrarmi la spesa funebre di qualsiasi soggetto, anche le spese funebri sostenute all'estero. Ok, anche questa è una cosa interessante, e in questo però bisogna sempre fare attenzione in che lingua è prodotto il documento. Se è nelle 4 lingue francese, inglese, tedesco e spagnolo, posso fare io personalmente, il contribuente, io che sostengo la spesa, la traduzione. Invece se sono cioè in altre lingue, che può essere rumeno, russo, croato, devo fare una traduzione giurata per poter dettare la spesa. Allora, chiudiamo, intanto vi faccio vedere un'altra notizia, quella di cui si parlava molto, in arrivo oggi la lettera, cioè è una mail, non è che è una lettera, perché sennò già ci metterebbe, lo dicevamo prima, un po' di tempo. Arriva la comunicazione dell'Unione Europea sulla lettera che riguarda il nostro debito, diciamo un richiamo, ci tirano le orecchie e entro venerdì dobbiamo dare la risposta. Questa insomma è una cosa importante dopo il voto. Voglio ricordare e salutare tantissimo, anche perché è una giornata importante, ma siamo cresciuti insieme, Monica, noi tutti in questi anni. Lui era già cresciutello, Pierluigi Cacco, quindi lo salutiamo, gli diamo un grande abbraccio e lo aspettiamo qui negli studi di Antena 3 al mercoledì insieme alla CGIL Risponde, anche perché abbiamo fatto cose grandiose in questi anni, abbiamo fatto il fisco in notte, è venuto a cantare, a suonare con la chitarra, quindi un grande abbraccio a Gigi. Oggi non l'abbiamo neanche detto, il nuovo amministratore delegato del servizio di Treviso SRL, è colpa mia, abbiamo scritto direttore, ma è Monica Giomo, quindi Monica complimenti. Grazie mille. Solo per dire questo, ci vediamo ogni mercoledì. Molto volentieri, grazie. Grazie a tutti, Giuliana, Graziano e a Monica, ci vediamo mercoledì prossimo come sempre, CGIL Risponde, quindi approfittatene per le vostre domande e i dubbi, anche perché fino al 23 luglio, ma se non c'è tempo, bisogna fare il 7:30, quindi noi siamo qua ogni mercoledì. Oggi poi a partire dalle 18:30 i telegiornali, poi 20:10 la nostra prima serata. Ricordatevi, questa sera c'è 20:10, una puntata molto importante sulle banche venete, perché lì è tutto fermo. Grazie, buona giornata.